Allora, ho appena staccato da lavoro e dato che ho il pomeriggio libero ho pensato cosa cavolo faccio per non rinchiudermi in quattro mura, nonostante piova, più vigini un po', con qualche sprazzo di sole, vado a fare un picnic al Piave. Eccomi qui, andiamo. Vediamo se con le piogge degli ultimi giorni è cresciuto. Zio Billy si è cresciuto. Anche un po' impantanato. Bene, bene. Penso di aver trovato il posto dove mi metterò a mangiare, e cioè esattamente qui sotto. Di solito si guardava il fiume qui, in questa zona qua che è più bassa, per adesso è un po' bella potente e fredda. Non infattibile, ma potente e fredda. E poi si proseguiva per di là. Però immaginatevi in estate è verde e adesso è tutto rosso, è bellissimo. Allora vediamo di scendere. Un po' di pace interiore dopo questa mattinata. Della riva c'è un airone bianco, bellissimo. Prima ci siamo osservati per un po', adesso è tranquillo. Cavolo, se mi fosse arrivato prima l'Octopus avrei potuto fare dei filmati un po' più decenti, perché con il selfie stick non riesco a tenere bene la telecamera. Vabbè, tornerò un'altra volta. Ma adesso guardate le nuvole. Sta più girando un po', ma la pioggia non ci spaventa. Comunque sta ancora un po' dopo mi tocca tornare a casa. Però è stata una bella pausa, insieme al mio amico Ivone che è ancora là e ai gabbiani che volano nel cielo. Mangio la mela e poi vado. Ci vediamo al prossimo video. Ciao, Carnatiatis.